Ciao a tutti amici dello Scorpione, io sono la vostra astrologa Carla, eccoci come tutte le settimane a darvi i pronostici per la settimana che va da lunedì 3 febbraio a domenica 9 febbraio. Andiamo subito a scoprire cosa ci riservano le stelle. I momenti negativi della Luna per voi questa settimana, ed è bene che ne siate coscienti perché tutto quello che si inizia durante questi momenti non andrà a fruizione, sono esattamente il 5 febbraio dalle 15:20 fino alle 20:05 e il 7 febbraio dalle 16:30 fino alla mezzanotte. Nella fattispecie, in questi momenti, la Luna vi suggerisce soprattutto di allontanarvi da tutte le situazioni che avrebbero il potenziale di complicarsi e che hanno a che fare con il vostro partner, il vostro compagno, compagna o marito o moglie. Cercate di non complicare le cose e di non focalizzarvi su questioni matrimoniali al momento, ma lasciate tutto in sospeso. Alla fine del secondo periodo negativo lunare, alla fine del giorno 7 dunque, avrete il via libera per occuparvi di questioni che hanno a che fare con l'immagine sociale che proiettate all'esterno. E non solo avrete il via libera, ma la luna stessa vi offrirà un'opportunità forse di qualche lavoro extra o uno straordinario, qualcosa però del tutto comodo e un guadagno extra facile facile. Sarebbe comunque qualcosa che completerete durante il fine settimana e non in orario di lavoro. Il giorno 5 Mercurio entra in Pesci, nella vostra quinta casa, la casa dei figli, delle imprese creative, degli amori romantici non impegnati e delle ricreazioni. La vostra mente resterà affascinata da persone enigmatiche e carismatiche, persone con un'aura da artisti e forse vi innamorerete di qualcuno che non avreste mai messo in preventivo, qualcuno che vi attira e nemmeno voi sapete il perché. I dialoghi con le persone con le quali ora iniziate una fiamma si fanno poco chiari. Riuscirete a comunicare più per immagini ed evocazioni che non per logica di discorso. I rapporti con i figli si faranno molto permissivi e passivi. Attenzione però, se dovrete difendere un figlio o un nipote dalla prepotenza di qualcun altro, dovrete avere l'aggressività di poterlo fare e adesso mi sa proprio che questa vi manca, non solo come forza, ma proprio come dialettica. Se c'è qualche vicino di casa o di quartiere che vi attira particolarmente in questo periodo, avrete la possibilità di fare una scelta pratica e di relazione. L'occasione non vi viene a mancare, saranno soprattutto le persone serie e fattive che vi attirano e forse vi potreste prendere una gatta da pelare per un vicino di casa anziano che ha bisogno di aiuto. Sarete generosi e pieni di affetto, ma soprattutto saprete come risolvere i problemi alla radice. Il giorno 7 Venere entra in Ariete, che per voi è il sesto campo, il campo delle noie quotidiane, dell'igiene personale, delle diete depurative e dei luoghi di lavoro poco gratificanti. Forse vedete messi a capo di un lavoro che non offre nessuna attrattiva se non il fatto che è estremamente utile e richiesto. Vi potrebbe essere chiesto di gestire la cosa con grazia e proprio puntando sulla vostra immagine. In questioni d'amore sarete quasi annoiati se qualcuno vi presterà attenzione. E se questa persona non è quella che a voi interessa e potreste risultare anche scortesi nel vostro atto di rifiuto, o almeno un po' abrasivi quando metterete le distanze fra voi e gli altri. Inoltre sarete ipercritici e molto esternatori se qualcuno non vi va a genio. E fin qui abbiamo visto gli aspetti dei pianeti, ma cosa ci porta la Luna invece? La Luna che non genera quasi mai eventi ma stati d'animo. Come vi sentirete durante questa settimana, a parte gli argomenti già trattati?
All'inizio della settimana la vostra attenzione sarà focalizzata verso la vita di coppia per farsi più nebbiosa e meno chiara fino al giorno 5. Magari, proprio a livello epidermico e di sensazione, avrete dei pensieri un po' angosciosi e potreste diventare sospettosi della fedeltà del compagno. Oppure essere proprio voi la persona che dà adito ai sospetti. Man mano che la settimana procede, comunque, queste spiacevoli sensazioni scemeranno e lasceranno il posto ad un maggiore senso di apertura e libertà, di maggiore onestà interiore anche con voi stessi e maggiori promesse anche verso un'autorità superiore di rigare i diritti e di restare solo nei limiti della legalità spirituale. Momenti magici in famiglia con il coniuge e i figli, se siete sposati, più movimento anche negli spazi fisici circostanti. Potreste essere però fatti oggetto di invidia e di cattiveria da parte di un vicino di casa. Lasciate perdere, non impuntatevi, perché la persona è una poco di buono e potrebbe rivelarsi pericolosa in futuro. E questo è tutto, amici dello Scorpione. Ricordate che se volete delle previsioni più dettagliate, perché fatte su tutti i vostri pianeti, per come sono messi nel vostro unico ed irripetibile tema natale, potete richiedere l'oroscopo dei transiti per un anno di circa 260 pagine, oppure il vostro tema natale personale di circa 32 pagine, per meno di 30 € l'uno, visitando oroscopodicarla.com. I due prodotti sono assolutamente personali, fatti sui vostri dati di nascita e sorprendentemente rivelatori. Arrivederci.